Beh, a prescindere dal fatto che possano essere single, accoppiati, ammogliati, sono pur sempre ragazzi e ragazze. Ecco il motivo per il quale ho voluto suonare Boys and Girls di Pixilotto. Abbiamo qualcuno in onda, buongiorno al telefono però, buongiorno. Oh Jonathan, buongiorno. Buongiorno. Oggi è la tua giornata comunque. Ci ho consumati però, ci ho pure. Perché? Che è successo? Perché questi sono i giorni in mare che uno ci rende conto che è solo. Lo so, ma allora scusami, se dobbiamo dirla tutta, allora ha fatto bene a Licca Mastice a fidanzarsi, no? Ma poi c'avevi da giudizio, mare. Effettivamente. Io ci ho perso, io fu troppo esperto, mare, c'è vazzina, io non esci, c'hai, mare. Beh, certo. E ci ho perso, di la verità, sei un po' invidioso, di la verità. Mare, poco ci sto diventando, mare, un po' invidioso. Oh, che bello, oggi conosciamo questo lato quasi umano di Jonathan. Posso fare un appello, mare? Fai l'appello. Licca Mastice, se stai ascoltando la cadalla, oh mare, vedi se Maria Pia c'è una cucina, un'amica. Ma non ci posso credere. Non ci posso credere. Torniamo amici, al Licca Mastice, mi manchi. No, al Licca Mastice, il gruppo senza di te non ha più senso. Mare, Rullo Magic ci vuole redimere, mare. Mare, Rullo Magic ieri mi dici che ci vuole fare il parrino. No! Mare, ma ci posso credere mai? Cioè, mi sa tanto che al Licca Mastice sta sfoderando un carisma che, insomma, sta trascinando un po' tutti. Io non me l'aspettavo, mare, veramente. Che bello. Al Licca Mastice, ti prego, senza di te siamo troppo persi. Ecco, capito. Mare, senza di te le gattine non imbicano più. Al Licca Mastice, ti prego, ritorna. Al Licca Mastice. No, non fare così, mi sto commuovendo. Non fare così, mi sto commuovendo. Mi vede con gli occhi rossi per una coppa, mare. Non sai chi ci pari, mare. Per una volta nella vita che torni a casa con gli occhi rossi per una situazione, diciamolo pure, sentimentale, perché in fondo l'amicizia anche è il sentimento nobile per eccellenza, torni a casa e rischi di prenderti una bella tumpulata, ecco, vabbè. Comunque, mare, questa festa dei single, mare, è troppo triste, mare. Ma perché? Dai, alla fine, insomma, essere single non vuol dire necessariamente che si è fatta una scelta di vita definitiva, si può anche eventualmente tornare indietro e optare per trovarsi una compagna, un Posso compagno. fare il mio annuncio? Vai, aspetta, di nuovo, vai. Ciao, se stai ascoltando alla cadalla e se sei una ragazza simpatica e soprattutto se sei troppo persa come me, chiaramente, fatti chiamare questa sera a Piazza Giovanni Verga nel parcheggio, così se c'è il tipo no. festeggiamo, bene? No, io mi chiamo Licca Mastice, no, mi chiamo Jonathan. Troppo perso. Licca Mastice mi è entrato nel sangue. Se mi fa l'analisi, mare, ma c'ho un mastice a posto del sangue, mare. Non c'ho troppo perso, mare. Comunque, se sei una ragazza che ha bisogno di divertirsi, che cerca l'anima gemella, ecco, che cerchi l'altra metà della storia, sono io. Allora, ascolta. Possibilmente le cerco anche che sappia fare i filtrini. Sì, vabbè, ma che c'entra? Ma che donna è sempre utile, no? Ma mare. Sì, vabbè, però insomma, senti, allora, ho capito che tu, insomma, hai in mente davvero, questa volta seriamente, di mettere a testo e dare inizio ad una storia seria, quindi a quanto pare. Ma chi da qua sta testa? Io sto cercando una zina, ma per passare un po' di tempo insieme, ho capito, per colmare quel vuoto che mi ha lasciato, male, le camassi. E vabbè, però insomma una storia d'amore nasce sempre così, nasce così un po' per ridere, poi alla fine si trasforma in qualcosa che ti prende e ti trasporta, no? L'importante è che è una bella storia, sì, vabbè, questo l'abbiamo capito. Si trasporta in un altro mondo, vabbè. Comunque, se sei all'ascolto e sei la mia anima gemella, fatti sentire, mare. No, mare non ci mare, veramente. Aspetta, la rifacciamo allora, perché questa comunque, cosa. Ecco, se sei la mia anima gemella e stai ascoltando, fatti sentire Gioia, ecco. Gioia ci sta perfetta, ci sta benissimo. Mi chiamo Jonathan. E sogno troppo perso. Ho ancora 2 cellule nel cervello che funzionano. E quindi sfruttare, insomma. Me le voglio dedicare a te. Ecco. Ti prego, prima che mi consumo del tutto, fatti sentire, anima gemella. Così alle Mastice, mare. Usciamo insieme, usciamo in 4, il Licca Mastice, ci andiamo a mangiare la pizza come i vecchi tempi, al Licca Mastice, così ci fumiamo la ridi come una volta. No, uscite insieme. Mastice, ti prego,
scava via una zita, licamastici. Mare, non ce la faccio più. Dai, non credo che sono innamorato del licamastici. Mi sta venendo questo sospetto. Allora guarda che prenditi un'intera giornata di riflessione, cerca anche di capire, scava dentro te stesso e vedi un po' se realmente sei desideroso dell'amore dell'altro sesso oppure sei desideroso dell'amore del tuo stesso sesso, insomma in questo caso è il licamastici. È un po' difficile, diciamo che mi manca tanto il licamastici. Ecco, io insomma però sai come i femmini, sì, sicuro. È perché il licamastici è un tuo amico e quindi insomma è normale che ti manchi. Mare, sei mio fratello, Mare, tu sì, che mi capisci, tanto, ti conosco per telefono, ma non esageriamo. Mare, sei mio fratello. Noi ci conosciamo telefonicamente, Mare, ma sì, no, vabbè, io insomma rispetto non ti piace vivere in frati come mia? Ma veramente neanche tanto, però devo dire. No, vabbè, devo dire, insomma, ma ognuno. No, vabbè, ma ci credo, figurati, insomma. Tipo di comitiva. Sì, si sente, sai. Poi sogno aspetto, i semini ci levo io, sogno il numero uno. Vedi, hai fatto degli annunci così romantici, così poi alla fine i 6.000 levo io. Vabbè, va, ti saluto Jonathan. Grazie, in bocca al lupo per tutto e ci sentiamo domani con delle novità su questi tuoi, insomma, posso dire anche un po' di dubbi? Posso fare l'appello? Di nuovo, dai, vai con l'appello. Alle camastici, mi manchi, sogno già peso! Alla catalla!